Sono già le tre e due, ma che gli sarà accaduto? C'è il mio! Oronzo! Oronzo, sono io. Hai tardato, amore, hai tardato, hai tardato, hai tardato. Sì, amore, ho tardato, ho tardato, ho tardato. Dovete arrivare alle tre e sono le tre e cinque mi hai fatto stare in pena. Ma sai che di modo dall'altra parte della città sono circa tre chilometri, tre chilometri di ansia, tre chilometri di desiderio, di bruciante passione, tre chilometri in fondo ai quali c'è l'apoteosi. Genvieve! Quando sei partito? Ieri sera partito! Cidete per notarvi l'andangolo! Mio tu! Mio bene! Ah, l'odore delle zagare che mi sordisce! Dammi la tua mano, ce l'è mia! Prendila, Oronzo, è tua! Oh, la mano soffice! Oh, quanto ti do! Uno, due, tre, quattro, cinque, questo piccolino non è cresciuto! Mi fai male! Non prendermi così selvaggiamente! Ce l'è mia! Oronzo! Dammi la tua mano, nuda! No! Ma te l'hai, Genvieve! Siamo già gradi geni, insomma! Voglio sfiorare i tuoi metacanti! Oh, dai! Mi fai paura! Ah! L'odore delle zagare che mi sono lì! Il guanto, Genvieve! Togli il guanto! Ebbene, sì, demonio! Hai vinto! Me lo toglierò! Ma ti prego, portati! Pronto? Ti parla? Oh, la mano nuda! Oh, i pendini! Le vere pianturrognole, nelle quali i globi rai... I globi rossi mi fai confondere dal quanto sono emozionato! Scorrono! Che da indopare, amore! Che fantasia! Che fantasia! Toglia mia! Così! Oh, che cosa sei, Genvieve! Che cosa sei! Oh, è il piedino! Voglio, voglio baciarti il piedino! E dimane! Che sarà di me, dimane! Dimandine, dimando! Dimandine, che dimandi? Ma che ci importa del dimane! Suggiamo dalla corolla di quest'ora in palline di questi attimi! Sì, sì, suggiamo in palline! Ah! Che gliene ha, sì, suggiamo in palline! E non è il piedino! Che mi piace! Lascia che io appoggi lo zigomo di Siodo sull'omero breve! E poi venga pure la vera signora con il suo alito che sa di crisantemo e le orbite vuote e dita all'orecchio parole che sfiorino i pensieri come mestili, tocchi di campane che suonano morto. Oh Ronzo, mi piaci per il tuo carattere allegro. Finta, virtuosa c'è il piazza, sbraccata dalla fazione, insanguata dal desiderio d'amore. I malleoli, anche se malleoli, le bibie, la rotula. L'odore delle sagre che mi stordisce! Oronto? Oronto? Ma ammazza senza agare come stordiscono! Grazie! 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 Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie! Grazie!